1, 2, 3 Sono Gigino, sono Gigino e porto il camioncino Bella sua, bubba Sì, io ecco Sono Gigino, sono Gigino e porto il camioncino No, questo è il signore, non devo assorare Sono Gigino, sono Gigino e porto il camioncino No, questo è il signore, non te lo posso dare Sono Gigino, sono Gigino e porto il camioncino No, la macchina, ma che cosa? Ma è salito? Sono Gigino, sono Gigino e porto il camioncino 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 Grazie a tutti.